Buongiorno a tutti. Ci sono delle sere in cui sembra che nessuno voglia stare a più di 4 metri dalla tua macchina. Fiato sul collo, in seguimento in mozzafiato fino al primo semaforo. Sguardi nello specchietto. E con lei o colui alza il volume della dance o si sistema i capelli. I fratelli abbagliano e li straggono. Speri solo, sborti alla prima. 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 Speri solo, sborti alla prima.